L'Associazione Taranto Città Spartana, in occasione del gemellaggio tra Taranto e Sparta, ha eseguito ai piedi del Tempio Dorico una solenne declamazione su Falanto, fondatore di Taras. Tra rievocazioni storiche e spettacolari coreografie, si celebra il primo importante atto di un percorso che le due città spartane, uniche al mondo, intendono intraprendere insieme. Quello che si è siglato stamattina è un ritorno al passato per proiettarsi nel futuro. Sembra una sorta di slogan, ma in realtà è uno slogan che si basa su delle ragioni oggettive, su dei dati importanti e dunque Sparta e Taranto hanno la possibilità in questo momento di fare sistema e di lanciarsi, di proiettarsi verso un futuro estremamente rinnovato rispetto all'attuale presente. Buonasera e benvenuti. E questa sera siamo qui per un evento straordinario, storico, 706 avanti Cristo, l'anno convenzionale in cui Taranto viene fondata e viene fondata dagli Spartani. Oggi, a distanza di 2700 anni, Taranto e Sparta, figlia e madre, sono tornate ad abbracciarsi. Per cominciare un percorso straordinario insieme, sono due popoli che si sono ritrovati, quindi non possiamo neanche chiamarlo gemellaggio, generalmente ci si gemella con qualsiasi città, ma l'avvicinamento, il ritrovarsi di una madre e di una figlia non può essere considerato un gemellaggio convenzionale. Ciò che vedrete stasera è frutto del contributo gratuito e volontario di diverse associazioni e attività produttive. Se no viso a potingopsi, tu spatiut in dromedi, se no viso a potingopsi, tu me viam me traiti. Atta cocala calvedni, toneli non taiera, chiesam brota andriomeni, chiere chiere letteria, chiesam brota antrimeni, chiero chiere letteria, chiesa brota antrimeni, chiero chiere letteria. Sparta io mi nutrii, come del seno della madre il bimbo affamato, e dell'amore della dolce Etra, moglie e faro nelle mie notti più buie, e dell'amicizia sincera dei fratelli spartani che io sempre ricambiai con tutto me stesso, fino alle parole dell'oracolo di Delfi che ineluttabilmente segnarono il mio destino. Falanto, figlio di Sparta, affronterai il Mediterraneo portando con te i tuoi averi. Navigherai verso una terra ostile e degli Iapigi sarai la rovina. Mille sacrifici ti attendono. Indietro non tornerai mai più. In te gli dèi troveranno gaudio, tanto da innalzarti al loro rango. Quando vedrai piovere dal cielo sereno, fonderai la tua città. Popolerai la grassa terra, rendendola fruttifera e ricca. Renderai grazie agli dèi con i templi. Il tuo popolo avrà le leggi di Sparta.
e parlerà la lingua di sua madre. Da essa riceverà la sua linfa e Sparta sarà al tuo fianco. Le tue ceneri doneranno alle tue opere l'eternità. Non dovevano forse le mie mani prendere il remo se questo era stato scritto dagli dei? Chiamai a me i Parteni, i più nobili cuori di Sparta, e dissi loro ciò che ci aspettava. Noi eravamo nati per morire per Sparta, non per lasciarla e mai più rivederla, ma accettarlo fu più duro della morte. Ma era il volere degli dei, così volgemmo le prue verso nord-ovest e il nostro sguardo indietro per l'ultima volta, piangendo come solo i veri uomini sanno fare. Portammo quell'immagine nei nostri cuori per lungo tempo. Da veri fratelli dividemmo i remi e il pane su quel mare, su quel padre severo che più spesso del sopportabile ci sembrò nemico. Nella baia di Saturo le nostre ancore addentarono il fondale con tale prepotenza da farci capire di essere arrivati. E le nostre mani affondarono come radici in questa terra allorché ci inginocchiammo per ringraziare gli dei. Dopo mille fatiche, meritato fu il riposo degli spartani coperti di sale, accolti dalla soffice erba di questo luogo. Al pari loro, anch'io volli riposare, cercando ristoro sulle gambe che la dolce etra mi offrì come cuscino. In quel nido mi addormentai, con le sue mani che passavano tra i miei capelli come una muta ninna nanna. Calde gocce colpirono il mio viso, io aprii gli occhi e alzai lo sguardo fino ad incontrare il volto di etra, incorniciato da un cielo talmente azzurro che mai ne avevo visto uguali. Dagli occhi della mia donna ancora cadevano lacrime che adesso mi colpivano le labbra. Era Etra, era la pioggia dal cielo sereno, era il vaticinio che si rivelava, questo era il posto di una bellezza tale che madre Sparta incantata ne avrebbe sorriso. Fu come sposare questa terra, portammo in dote gli dei di Sparta che sempre ci furono vicini e le sue leggi dure eppure giuste. E la lingua della madre, perché così era stato detto. Chiamammo Eurota il fiume che qui scorreva, in ricordo delle acque che per prime ci accolsero da fanciulli. E per re Ebalo spartano nominammo Ebalia i dintorni. Non dovevano forse le mie mani costruire una città, se per dare una figlia a Sparta ne avevo lasciato il sacro suolo? Di chi già c'era divenimo fratelli ed insieme con mura e case arricchimo la città in modo che divenisse degna figlia di Sparta. E ringraziamo gli dei con i templi e con le statue. Taras fu chiamata e noi Tarantini, figli di Sparta. Furono anni di immensa bellezza, ma di nuovo, e questa volta per volere degli stessi Tarantini, più duro della morte fu il mio esilio presso quegli iatigi che io già avevo sconfitto. Questi mi trattarono con tale onore che ne rimasi stupefatto, ma era così grande l'amore verso la figlia che io stesso avevo dato a Sparta che pregai gli dei di illuminarmi affinché anche l'ultimo dei loro desideri si avverasse. Così ingannai i brindisini e dissi loro che per poter conquistare la città dovevano spargere le mie ceneri nella gora di Taras. Alla mia morte questi si adoperarono a che il mio volere fosse esaudito. E così, come predetto dall'oracolo,
donai a Taras l'eternità, e i tarantini, commossi da tanto amore, la donarono a me. Io sono Falanto, colui che morì tre volte, per il volere degli dèi, per il ripudio della gente, per l'immortalità di Taranto, la mia terra sposa. Oggi Sparta accoglie Taranto con l'amore che si deve ad una figlia, e Taranto torna a Sparta con il sorriso che si deve ad una madre. E al di là di ciò che mi rivelò Apollo dal suo oracolo, in altri tempi e in altra vita, anche io torno alla madre. Efcaristo, Taranda. Efcaristo, Sparti. Apprendi, o Zeus, il solenne rito mistico. È la preghiera che è la più potente di tutte. Invoco l'antichissima notte e lo splendido giorno. Ore Zeus, o Gaia, o sacre fiamme celesti di Elio, o santa luce di Mene, e voi tutti, immortali figli di Zeus, vi ringraziamo per quello che ci avete donato. La gioiosa terra di Taras, generato dalle nozze di Poseidon con Satiria, terra che Falanto, egista spartano, scelse per i nostri padri. Stanco e scoraggiato, dopo un lungo viaggio, poggiava il capo sulle gambe della moglie. Etra era il suo nome, un nome nobile,
che vuol dire cielo limpido, e quando questa, con le lacrime, bagnò il capo di Falanto, fu a lui subito chiaro il significato dell'oracolo di Delfi, che profetizzò che lì si sarebbe fermato, quando egli avesse visto cadere la pioggia a ciel sereno. E oggi, qui, sotto la reggenza di Archita, noi viviamo e prosperiamo, e non abbiamo dimenticato da dove veniamo. Sparta, nostra madre patria, antica città di guerrieri che combattevano valorosamente per la loro terra, per i loro figli, andando incontro alla morte senza curarsi della vita. Sparta, dove le stesse donne salutavano i loro uomini che partivano per la guerra, dicendogli: Etan epita, torna con lo scudo o sullo scudo. E ora, opriti dalla potente Taras, che per valore e coraggio non temete il confronto con gli illustri antenati, invocate come in battaglia la muta figlia di Polemos. Alalai! Alalai! Bentornata, madre, in questo luogo sacro, benedetto dagli dei, troverai chi stai cercando.